Bentornati a un nuovissimo aggiornamento meteo, iscrivetevi al canale per non perdere i prossimi contenuti. Carissimi spettatori, il sole protagonista in queste giornate in compagnia con l'anticiclone subtropicale ha portato temperature eccezionali, valori addirittura record su diverse zone della Val Padana centro-orientale con valori fino a 30 gradi, ma questa è l'immagine che raffigura l'arrivo di un cambiamento a partire da martedì con l'arrivo di correnti di matrice artica che porteranno instabilità già da lunedì sui monti per poi martedì estendersi su tutto il nord-est e in parte anche al sud. E diamo quindi uno sguardo alla previsione meteo emessa per i prossimi giorni dai principali centri modellistici. Dalla giornata di lunedì assisteremo a un lieve aumento della nuvolosità sulle regioni del nord, qualche velatura in più, caleranno lievemente le temperature massime e assisteremo a qualche rovescio temporale sparso sulle zone delle Dolomiti, ma soprattutto sulle Alpi di confine. Assisteremo quindi all'ingresso d'aria fredda molto decisa sul nord Europa, che andrà ad agire direttamente appunto sulle regioni settentrionali, specialmente al nord-est nella giornata di martedì, portando rovesci e temporali sparsi ma a carattere anche in nubifragio e grandinigeni sul nord-est, in primis sul Friuli Venezia Giulia, il Veneto e l'Emilia Romagna saranno le aree maggiormente a rischio, esposte a rischio di temporali con grandine di medie dimensioni. E attenzione, perché questi temporali andranno poi gradualmente a spingersi verso le regioni del centro, ma le regioni del centro nella serata di martedì sembra non vedano chissà che grosse conseguenze, perché il minimo depressionario che era sull'Alto Adriatico dovrebbe gradualmente attenuarsi proprio spingendosi verso sud-est. I fenomeni dovrebbero cessare e consentire solo qualche breve rovescio sull'Appennino. In compenso caleranno notevolmente le temperature, finiranno sotto la media a partire da mercoledì su tutte quante le regioni settentrionali. Qui il tempo rimarrà in gran parte stabile, se non però variabile sulle regioni del nord-est e soprattutto sui rilievi, con qualche isolato rovescio molto probabile, e anche sulle regioni del sud, specialmente sull'Appennino meridionale e al centro-sud, avremo dei fenomeni anche a carattere di rovescio o temporale. Se andiamo ad analizzare appunto la giornata di martedì, vedrà questo inserimento dalla porta di Bora dell'aria fredda di matrice artica, che in contrasto con i valori termici ancora molto caldi al suolo sulla Val Padana centro-orientale favoriranno lo sviluppo di temporali anche su Porcella, grandinigeni, e quindi il rischio di forti temporali molto alto rimarrà sui settori del nord-est. Un minimo depressionario che dal Nord Africa viaggerà verso nord-est, si spingerà sulla Sicilia e la Calabria e porterà qualche pioggia e rovescio anche localmente moderato, specie sul nord-est della Sicilia, sulla Calabria e il Salento. Qui i fenomeni saranno comunque a carattere moderato e agiranno principalmente nel pomeriggio. Poi dalla serata e nella nottata di mercoledì il minimo si svilupperà sui Balcani, qui avremo dei forti temporali e forti piogge, e qualche piovasco potrà agire solamente lungo il versante adriatico e sull'Appennino meridionale. Ma sarà proprio appunto dal pomeriggio di mercoledì, come avevamo accennato prima, che avremo il maggior interessamento delle aree appenniniche meridionali, e qui avremo dei forti temporali come anche su parte della Puglia e la Calabria. La giornata di giovedì sarà accompagnata da un nuovo flusso instabile che porterà nuova instabilità con nuovi temporali, rovesci su tutto quanto il comparto appenninico, il ritorno di nevicate addirittura attorno ai 1300 metri di quota. Sulle Alpi e i rilievi prealpini potrà cadere la neve attorno ai 1200 metri, un evento insomma anomalo per il periodo, proprio perché le temperature finiranno sotto la media del periodo in modo esteso e diffuso su tutta l'Italia e gran parte d'Europa. Possiamo osservare come l'anomalia delle temperature che abbiamo avuto proprio in questi giorni, con l'ondata di caldo subtropicale proprio quasi estiva che ha garantito temperature addirittura fino a 30 gradi, valori sopra la media di 12 gradi, ecco come dal pomeriggio di martedì dalla porta di Bora scenderanno le temperature in nottata di mercoledì e l'estensione graduale del freddo artico si andrà ad estendere proprio su tutto quanta la penisola entro la giornata di giovedì. E proprio entro la giornata di giovedì le temperature massime non supereranno i 16-17 gradi in Val Padana e le minime rimarranno addirittura attorno ai 5-8 gradi in Val Padana e possibili gelate sui rilievi
prealpini. Insomma, un vero e proprio cambiamento, un'ondata di freddo che al momento emessa dai principali centri modellistici sembra durare molto, proprio perché l'anticiclone azzorriano, situato, come notiamo da questa grafica, sulla Inghilterra, sull'Europa occidentale, garantirebbe un nuovo flusso di aria artica instabile, un nuovo nucleo dal vortice polare che potrebbe nettamente coinvolgere anche nel prossimo weekend l'Italia, portando una nuova fase instabile tipicamente invernale. Tuttavia, ancora da confermare, questa è un'ipotesi, come notiamo, a partire dalla giornata di domenica 21 aprile sembra ancora un'ipotesi molto scarsa e poco attendibile che le nevicate possano spingersi addirittura sotto i 1000 metri. Una fase di forte maltempo coinvolgerebbe tutte quante le regioni del nord, sull'Alta Toscana e la Liguria, forti temporali specie al nord-ovest e con un notevole abbassamento delle temperature. Finiremmo davvero molto sotto la media. Insomma, già passiamo in questi giorni da un'anomalia di caldo eccezionale a un freddo tardivo, temperature tipicamente fine periodo invernale. Comunque, per maggiori dettagli vi rimandiamo a seguire i prossimi aggiornamenti, perché queste sono evoluzioni ancora molto delicate che necessitano ancora di molte analisi e di sviluppi che ovviamente andremo ad analizzare nel corso dei prossimi giorni. Seguiteci sempre.